Harry Potter e la pietra filosofale. Capitolo 1. Il bambino sopravvissuto. Il signore e la signora Dursley di Private Drive numero 4 erano orgogliosi di poter affermare che erano perfettamente normali e grazie tante. Erano le ultime persone al mondo dopo aspettarsi che avessero a che fare con cose strane o misteriose, perché sciocchezze del genere proprio non le approvavano. Il signor Dursley era direttore di una ditta di nome Grandings che fabbricava trapani. Era un uomo corpulento, nerburoso, quasi senza collo e con un grosso paio di baffi. La signora Dursley era magra, bionda e con un collo quasi 2 volte più lungo del normale, il che le tornava assai utile, dato che passava la gran parte del tempo ad allungarlo oltre la siepe del giardino per spiare i vicini. I Dursley avevano un figlioletto di nome Dudley e secondo loro non esisteva al mondo un bambino più bello. Possedevano tutto quel che si poteva desiderare, ma avevano anche un segreto e il loro più grande timore era che qualcuno potesse scoprirlo. Non credevano che avrebbero potuto sopportare che qualcuno venisse a sapere dei Potter. La signora Potter era la sorella della signora Dursley, ma non si vedevano da anni. Anzi, la signora Dursley faceva addirittura finta di non avere sorelle, perché la signora Potter e quel buono a nulla del marito non avrebbero potuto essere più diversi da loro di così. I Dursley rabbrividivano al solo pensiero di quel che avrebbero detto i vicini se i Potter si fossero fatti vedere nei paraggi. Sapevano che i Potter avevano anche loro un figlio piccolo, ma non lo avevano mai visto. E il ragazzino era un'altra buona ragione per tenere i Potter a distanza. Non volevano che Dudley frequentasse un bambino di quel genere. Quando i coniugi Dursley si svegliarono la mattina di quel martedì grigio e coperto in cui inizia la nostra storia, nel cielo nuvoloso nulla faceva presagire le cose strane e misteriose che da lì a poco sarebbero accadute in tutto il paese. Il signor Dursley scelse canticchiando la cravatta da giorno più anonima del suo guardaroba e la signora Dursley continuò a canticchiare ininterrottamente mentre con grande sforzo costringeva sul seggiolone Dudley che urlava a squarciagola. Nessuno notò il grosso gufo bruno che passò con un frullo d'ali davanti alla finestra. Alle 8:30 il signor Dursley prese la sua valigetta 24 ore, sfiorò con le labbra la guancia della moglie e tentò di dare un bacio a Dudley, ma lo mancò perché, in quel momento, in preda a un furioso capriccio, il pupo stava scagliando i suoi fiocchi d'avena contro il muro. «Piccolo monello», commentò ridendo il signor Dursley mentre usciva di casa. Salì in macchina e percorse a marcia indietro il vialetto del numero 4. Fu all'angolo della strada che notò le prime avvisaglie di qualcosa di strano. Un gatto che leggeva una mappa. Per un attimo il signor Dursley non si rese conto di quel che aveva visto. Poi girò di scatto la testa e guardò di nuovo. C'era un gatto soriano ritto sulle zampe posteriori all'angolo di Private Drive, ma di pappe neanche l'ombra. Ma che diavolo aveva per la testa? La luce doveva averle giocato un brutto tiro. Si stropicciò gli occhi e fissò il gatto, che gli contraccambiò l'occhiata. Mentre l'auto girava l'angolo e percorreva un tratto di strada, il signor Dursley tenne d'occhio il gatto nello specchietto retrovisore. In quel momento il felino stava leggendo il cartello stradale che indicava Private Drive. No, lo stava guardando. I gatti non sanno leggere le mappe e neanche i cartelli stradali. Il signor Dursley si riscosse da quei pensieri e allontanò il gatto dalla mente. Mentre si dirigeva in città non pensò
pensò ad altro che al grosso ordine di trapani che sperava di ricevere quel giorno. Ma una volta giunto ai sobborghi della città, avvenne qualcos'altro che gli fece uscire di mente i trapani. Fermo nel solito ingorgo del mattino, non poté fare a meno di notare che in giro c'erano un sacco di persone vestite in modo strano, gente con indosso dei mantelli. Il signor Dursley non sopportava le persone che si vestivano in modo stravagante. Bisognava vedere come si conciavano certi giovani. Immaginò che si trattasse di qualche stupidissima nuova moda. Mentre tamburellava con le dita sul volante, lo sguardo gli cadde su un capannello di quegli strampalati vicinissimo a lui. Si stavano bisbigliando qualcosa tutti eccitati. Il signor Dursley sentì montargli la rabbia nel constatare che ce n'erano un paio tutt'altro che giovani. Ma che roba! Quello lì doveva essere più anziano di lui e portava un mantello verde smeraldo. Che faccia tosta! Poi però gli venne in mente che potesse trattarsi di qualche sciocca trovata. Ma certo, era gente che faceva una colletta per qualche motivo. Sì, doveva essere proprio così. In quella il traffico riprese a scorrere e alcuni minuti più tardi il signor Dursley giunse al parcheggio della Grannings con la mente di nuovo tutta presa dai trapani. Nel suo ufficio, al 9° piano, il signor Dursley sedeva sempre con la schiena rivolta alla finestra. Se così non fosse stato, quella mattina avrebbe avuto ancor più difficoltà a concentrarsi sui suoi trapani. Lui non vide i gufi volare a sciami in pieno giorno, ma la gente per strada sì, e li additavano, guardandoli a bocca aperta passare a tutta velocità uno dopo l'altro sopra le loro teste. La maggior parte di quella gente non aveva mai visto un gufo neanche di notte. Ciò nonostante, il signor Dursley ebbe il privilegio di una mattinata perfettamente normale, del tutto immune dai gufi. Uscì dai gangheri con 5 persone diverse, fece molte telefonate importanti e qualche altro urlaggio. Fino all'ora di pranzo il suo umore si mantenne ottimo. A quel punto decise che, per sgranchirsi le gambe, avrebbe attraversato la strada per andarsi a comprare una ciambella dal fornaio di fonte. Aveva completamente dimenticato la gente con il mantello fino a che non ne superò un gruppetto proprio accanto al fornaio. Mentre passava, scoccò loro un'occhiata furente. Non sapeva perché, ma avvertì un certo disagio. Anche questi bisbigliavano tutti eccitati, ma di bossoli per la colletta nemmeno l'ombra. Fu passandogli accanto di ritorno dal fornaio, con in mano l'involto di un'enorme ciambella, che colse qualcosa di quello che stavano dicendo. I Potter, proprio così, è quel che ho sentito. Già, il figlio, Harry. Il signor Dursley si fermò di colpo, fu invaso dalla paura, si voltò a guardare il capannello di maldicenti come se volesse dire loro qualcosa, ma poi ci ripensò. Attraversò la strada a precipizio e raggiunse in tutta fretta il suo ufficio. Intimò alla segretaria di non disturbarlo per nessuna ragione. Afferrò il telefono. Aveva quasi finito di fare il numero di casa quando cambiò idea. Mise giù il ricevitore, si lisciò i baffi pensando: no, era stato uno stupido. Potter non era poi un nome così insolito. Era certo che esistessero miriadi di persone chiamate Potter che avevano un figlio di nome Harry. E poi, ora che ci pensava, non era neanche sicuro che suo nipote si chiamasse proprio Harry. Del resto non lo aveva neanche mai visto. Avrebbe potuto chiamarsi Harvey o Harold. Non c'era ragione di impensierire la signora Dursley. Se la prendeva tanto ogni volta che le si parlava della sorella e non poteva darle torto se l'avesse avuta lui una sorella così. E tuttavia quella gente avvolta nei mantelli. Quel pomeriggio trovò molto difficile concentrarsi sui suoi trapani e quando lasciò l'ufficio alle 5 in punto era ancora talmente assorto che, appena varcata la
soglia andò a sbattere dritto dritto contro una persona. «Scusi», bofonchiò, mentre il poveretto, un uomo anziano e mingherlino, inciampava e per poco non finiva lungo disteso. Ci volle qualche secondo perché il signor Dursley si rendesse conto che l'uomo indossava un mantello viola. L'ometto però non aveva affatto l'aria di essersela avuta a male per essere stato quasi scaraventato a terra. Al contrario, il volto gli si illuminò di un largo sorriso e con una vocina stridula che destò l'attenzione dei passanti disse: «Non si scusi, mio caro signore, perché oggi non c'è niente che possa disturbarmi. Si rallegri, perché lei sa chi finalmente se n'è andato. Anche i bambini come lei dovrebbero festeggiare questo felice, felicissimo giorno». A quel punto il vecchietto abbracciò il signor Dursley, cingendolo alla vita, e poi si allontanò. Il signor Dursley rimase lì impalato. Era stato abbracciato da un perfetto sconosciuto. Gli tornò in mente che quel tal lo aveva chiamato pappano, qualsiasi cosa volesse dire. Era esterrefatto. Si affrettò a raggiungere la macchina e partì alla volta di casa, sperando di aver lavorato di fantasia, cosa che non aveva mai sperato prima, perché non approvava le fantasie. Non appena ebbe imboccato il vialetto del numero 4 di Private Drive, la prima cosa che scorse, e che certo non contribuì a migliorare il suo umore, fu il gatto soriano che aveva visto la mattina, seduto sul muro di cinta. Era assolutamente certo che fosse quello della mattina. Aveva gli stessi segni intorno agli occhi. «Sciò!» gli gridò il signor Dursley. Il gatto non si mosse, si limitò a fissarlo con sguardo severo. Il signor Dursley si chiese se normalmente i gatti si comportavano così. Cercando di riprendersi, entrò in casa. Era ancora deciso a non dire niente alla moglie. La signora Dursley aveva avuto una buona giornata, in tutto e per tutto normale. A cena gli raccontò per filo e per segno i guai che la signora della porta accanto aveva con la figlia, e poi che Dudley aveva imparato una nuova frase, neanche per sogno. Il signor Dursley cercò di comportarsi normalmente. Una volta messo a letto Dudley, se ne andò nel soggiorno appena in tempo per sentire l'ultimo telegiornale. E infine da tutte le postazioni gli avvistatori di uccelli riferiscono che oggi, sull'intero territorio nazionale, i gufi hanno manifestato un comportamento molto insolito. Sebbene normalmente escano di notte a caccia di prede e ben di rado vengano avvistati di giorno, fin dall'alba sono stati segnalati centinaia di gufi che volavano in tutte le direzioni. Gli esperti non sanno spiegare perché, tutto a un tratto, i gufi abbiano modificato il loro ritmo sonnoveglia. Lo speaker si lasciò andare un sorrisetto. Molto misterioso è ora la parola Jim McGuffin per le previsioni del tempo. Si prevedono altri scrosci di gufi stanotte, Jim? Francamente, Ted, rispose il meteorologo, su questo non so dirti niente, ma quest'oggi non sono stati soltanto i gufi a comportarsi in modo strano. Gli osservatori di località distanti fra loro, come il Kent, lo Yorkshire e Dundee, mi hanno telefonato per informarmi che, al posto della pioggia che avevo promesso ieri, hanno avuto un diluvio di stelle cadenti. Chissà, forse si è festeggiata in anticipo la notte dei fuochi. Ma gente, la notte dei fuochi è soltanto fra una settimana. Comunque posso assicurare che stanotte pioverà. Il signor Dursley rimase seduto in poltrona, come paralizzato. Stelle cadenti in tutta la Bretagna, gufi che volano di giorno, gente misteriosa che si aggira dappertutto, avvolta in mantelli, e quelle voci, quei bisbigli sui Potter. La signora Dursley entrò in soggiorno portando 2 tazze di tè. Non c'era niente da fare, doveva dirle qualcosa. Si schiarì nervosamente la voce. Petunia, mia cara, non è che per caso hai sentito tua sorella ultimamente?
visto, la signora Dursley assunse un'aria esterrefatta e adirata. In fin dei conti erano abituati a far finta che non avesse una sorella. No, rispose seccamente. Perché? Ma non so, al telegiornale hanno detto cose strane, bofonchiò il signor Dursley. Gufi, stelle cadenti. E oggi in città un sacco di gente strampalata. E allora? Spottò la signora Dursley. Niente, pensavo soltanto, forse, qualcosa che avesse a che fare con... Hai capito, no? Con lei e i suoi. La signora Dursley sorseggiò il tè a labbra strette. Il signor Dursley si chiedeva intanto se avrebbe mai osato dirle di aver sentito pronunciare il nome Potter. Decise che non avrebbe osato, e invece, con il tono più naturale che gli riuscì di trovare, disse: il figlio dovrebbe avere la stessa età di Dudley, non è vero? Suppongo di sì, rispose la signora Dursley, rigida come un manico di scopa. E com'è che si chiama? Howard, no? Harry, che poi è davvero un nome volgare, se proprio lo vuoi sapere. Già, disse il signor Dursley, con il cuore che gli si faceva pesante come il piombo. Sono proprio d'accordo. Salirono in camera per andare a dormire, senza più dire una parola sull'argomento. Mentre la moglie era in bagno, il signor Dursley si avvicinò guardingo alla finestra della camera da letto e spirciò fuori, nel giardino. Il gatto era ancora lì. Stava scrutando Private Drive come se aspettasse qualcosa. La sua fantasia galoppava troppo. Tutto questo poteva avere qualcosa a che fare con i Potter. Se sì, cioè, se veniva fuori che loro erano parenti di una coppia di... Beh, non credeva proprio di poterlo sopportare. Si misero a letto. Lei si addormentò subito, ma lui rimase lì steso, con gli occhi sbarrati, a rigirarsi tutto quanto nella mente. L'ultimo confortante pensiero che ebbe, prima di addormentarsi, fu che, se anche i Potter avevano veramente qualcosa a che fare con quella vicenda, non era affatto detto che dovessero farsi vivi con lui e sua moglie. I Potter sapevano molto bene quel che lui e Petunia pensavano di loro e di quelli della loro risma. Non vedeva proprio come potessero venire coinvolti, di qualsiasi cosa si trattasse, e qui spadigliò e si girò dall'altra parte. La cosa non poteva riguardarli. Ma si sbagliava di grosso. Se il signor Dursley era scivolato in un sonno agitato, il gatto, seduto sul muretto di fuori, non dava alcun segno di aver sonno. Sedeva immobile come una statua, con gli occhi fissi e senza batter ciglio sull'angolo opposto di Private Drive. E non ebbe il minimo sobbalzo, neanche quando, nella strada accanto, la portiera di una macchina sbatté forte, né quando due gufi gli sfrecciarono sopra la testa. Dovette farsi quasi mezzanotte prima che il gatto facesse il minimo movimento. Un uomo apparve all'angolo della strada che il gatto aveva tenuto d'occhio, ma apparve così all'improvviso e silenziosamente che si sarebbe detto fosse spuntato da sottoterra. La coda del gatto ebbe un guizzo e gli occhi divennero due fessure. In Private Drive non s'era mai visto niente di simile. Era alto, magro e molto vecchio, a giudicare dall'argento dei capelli e dalla barba, talmente lunghi che li teneva infilati nella cintura. Indossava abiti lunghi, un mantello color porpora che strosciava per terra e stivali dai tacchi alti con le fibbie. Dietro gli occhiali a mezzaluna aveva due occhi di un azzurro chiaro, luminosi e scintillanti, e il naso era molto lungo e ricurvo, come se fosse stato rotto almeno 2 volte. L'uomo si chiamava Albus Silent